minuti da Telaltobut, edizione di sabato 31 di gennaio 2026 dal nostro notiziari. Sabato state la Flamme Olimpiche a ieri vade a Udin e jenfre i 37 portatori de torce all'ere entie qualche tiarniel. Il nome di Venanzio Ortis, aure a rinta i campionati europei dal 78 a Praga, all'iere e su Durman, ma con lui andere entiatis due palucians. Giovanna Ortis, classe 1947 e prime campionesse italiane di sci di fondo in tai 5 km, in ta stagione 64-65, e Daniel Silverio, classe 1987, atlete Special Olympics in ta sci di fondo. Presint entie Tiziana Paschini, 25 anni di Vergegnes, atlete di Oltre lo Sport e Special Olympics in tal nuoto. Continuing a tabaiare Olimpiades, perché queste settimane sono esciuti i nomi dai furlans convocati per Milan Cortine 2026. Pal biathlon i vin Lisa Vittozzi e Nicola Romanin. Pal sci speciale e gigante Lara Della Mea. Pal sci di fondo Davide Graz e Martina Di Centa. In tal bob Giada Andreutti e Anna Costella. In tal salto sci Francesco Cecon e Martina Zanitzer. In ta combinate nordiche Alessandro Pittin, a so seste Olimpiade, e come con Federica Nodale, Nina Tiabie, par conosci Esther Candoni. Ja, lasciare. Si chiama Esther e io è di Chiabbie. Allora mi ha detto, dimmi, trojans mi dasto. Ehi, che ho 78, 80. Trojan da lasciare? 90 in giugno. 90 giugno. 92, mamma. 92. Esther, A 32 sei. Dio, buono. E ben non cucchiav. Cucciarsi, ogni beh. tanto sì. Si chiama bene. E ti Che stiamo non sento troppo male. E tu senza vonda, mo che non ti ripeti le robe sciampiazze. No, è spento magari. Ascolta, mo. A tu mi dicevi che tu fai la fanghina, starmes? Trojans. E di infazio tanto. 7 Che anni. stagione. Con la santina da Sudri. Con la santina e con la... non peate. Che rossa, c'è il disegno là. Disegno la rossa. E chi che? C'è buttare a lavorare a Sternes, tu? No? Che volte sì. Sì, Sì, la P. capito. Partire qui a squadra per la P a Sternis. Pensa. Facevi 5 ore, quindi era tornato su, dopo mi sti, sulle sorelle, su per strada, dopo la serata e pranzo. Io tutto che ne faccio? E dopo metti fango, sono mica roba da poco, il chial che provava, no? È vero, la famiglia. E metti su a, ci vai fuori. Dopo portavi con la carriola, come facevi sul A fango? 9 anni io mi sono portato in Spagna. Loro io si portavano il fango, e Sì, vuote. lavoravano. C'era che dopo il fango, dopo le robe, e vedo che loro, cui pleave, cui portare su, Pensa. Tutto da bella a organizzazione. fare tutto lì. Lo portavi a lavare, ho 10 minuti, Sì. tutto lì. Però era un'arte fiorente, è vero o no? Era una bella epoca di turismo, di inte, di tutto. Ci buttese come? Ci butti io Ah, noi. no, come dici in monti in generale? Ci butto io di. Noi due. Non è. Tanta tecnologia, ma l'era migliore una volta, no? Lucio, ecco. Non smanava come infinita stagione, non smanava io di là. Dai, non spiegava in pratica il territorio? Sì, lontane. Era un po' carriera. E si dice a Bolzano, perché qui, Vai. E allora vi spiegava, vi svergiava il chiaro, che l'anta io del Trentino ci bucare la realtà sì, del quando venne Trentino. in fine della stagione, non smanava col carriera. Ma troppo serio so sterno, Sarola, fa fango. In tutti, lo sai, io ero in polizia, Pensa ero tu. sicura. E tante in da ogni banda Sì, d'Italia. e dopo di Vindogni, di lo scorriere, so, con questa vita, io albergo, sai che... E che lei c'è ben che sei arrivata a 92 anni, Esther. E mo a mia era morta l'uomo, che era 4 mesi dentro l'olio. Ah, sti, giovane fatta la allora. foto. Quando sei maritata? Giovane? Dell'80. Maridate? Eh. Da maridare, si maridate da 52. Dal 52?
Ecco, purtroppo dopo l'uomo usa lasciare. Dopo mi ha lasciato. Però avevi una bella figlia io. E non mi conosco lì. Dove sei Aveva andata? 4 figlie, sì. È morta una già. Oh, mi dispiace. Però 4 figlie, se 4 così in figlie gamba. e 2 figli. Eentje. 2 figli scusa bene come canto, ma sono un. Sì, sì, sta su. Dio buono. C'è in gamba. E bestole, grazie. Io, è partorito in chiesa magari. Tutti in chiesa. La piglia è partita tu mezzo, il resto di chiesa. Da me una rapia tu mieci, il resto in chiesa. Ma venivano qualche dunque sapevano e come Sì, sì, erano le femmine che andava a pastiare le vecchie che fanno sul frutto. Ma dopo faceva questi frutti suati, e dopo ops. Sono ormai e via di nuovo. Ma io dico sempre che la vostra è una generazione da studiare. No, ma perché come se due più fragili, non sai, Hanno tutti, no? Avevi tutto, ma la boate se avevi mancul, ma avevi di più. Non sapeva. Questo è il discorso. In due dose, scrivi un po' al falcetto, che mi sono rischiato il falcetto. Io ci metto la dita lì. Però bisogna fare bene, perché il chiave alle luci. Il corpo, le benone, il chicchel. E la vai che si E brecchiava. le scarpette stai pisci. E poi la faccia sudare, ma. Ah, sei tu, ti inquadri le scarpette, non Michele. E la faccia là, cioè, non la so. La balè, no? Gentile. La gentile, brava, la Gliela- gentile. La Candoni, no? E che doni come me. Io sto che sudra le tai pisci, sempre. Però, a rent, ti ha la eccia, c'è il E dei ricambio. faccia vonde dove. E come mettere che hai? Ma sono comodi, eh? Voi che uno i colori? Tu facevi le tue scarpette, tu? Ma ce l'hai tu fatto? Non sai di noi. Hai insegnato a tua figlia a fare scarpette? Ora insegnato che altro, ma a più recami che sono lì. Beh, ti Le pare buono. scarpette, le gugliane, che roba, no? Io sono fatta che E ti ricam, brava, ce fai di ricam? centro, sti Un fai. cinetto, brava. Comunque io sto che l'arte del ricamo, insomma, ti ho stramandato questa bella roba, no? È vero? L'arte di fare, di muovere le mani e di creare. Ma fa bene comunque, no? Sì, al te impegnati il chiave, no? Esther. Io le gugliate a tutti. Allora, guglie, scarpette, tutti. Ciaccins, Fialcins, tutte se perché i frutti. Tutto. Completuti. Scufutte. e la scuola? E a scuola mi fate poche magari. Poche, 3 anni. La terza. Fino alla terza, sì che basta, che dopo la più grande scuola è la vita. C'è visto? Ok. Ecco. E con questo vi salutino, se no, a partire da camminata che ho sentito occhi. Questo con me. Che io? Allora con me. Magari. Allora salutino un mandi ad ultimo, che ti spiego. Dal Friuli, da Chiarnia, Da Sudri. mandi a lui da Esther e da Sofia, che non vuol farsi inquadrare per una biala giovane, con Tian. Ecco, che lo sto spiando. Ce li chiami tu? Rosa, da Sofia Rosa. Mandi da Chiabie. Poi mamang. Mandi. L'Ancalven, la scuola di Paluce, Sapade e Sauris attaccheranno il progetto pilota per scuole bilingue italiano-tedesco. È stato presentato ai webinare il progetto che ha avuto il supporto formale dalle amministrazioni comunali di Paluce, Sapade e Sauris, in collaborazione con il Comune di Lauc. I direttori da scuole e dagli organi collegiali dagli istituti comprensivi di Comegnas, Dimpec e Paluce, e anche dalle associazioni e dalle comunità linguistiche tedesche dal territorio. La documentazione è stata presentata al Ministero in dicembre del 2025 e è come sotto revisione. Il programma chiapperà dentro insegnanti o esperti di marelengue, insieme con gli insegnanti das materie principali, in grazie dagli accordi con l'università e le scuole austriache e tedesche, i scambi di insegnanti e clamanti esperti di lingue. Il programma viene messo in vore in modo progressivo e flessibile, tenendo in conto dal territorio e da presenza di piccole classi. In ta scuole dall'infanzia il tedesco sarà introdotto come lingua comune mediante metodi comunicativi e di gioco. Da scuole primarie si provvede un bilinguismo italiano-tedesco strutturato. Invece, da scuole medie, che come comunicato dal sindaco Luca Scrignaro,
La scuola di Paluccia non sarà interessata, l'insegnamento dropperà anche la metodologia CLIL, accompagnanti studenti in tutti il principio di istruzione. Cime rosse, il coraggio delle donne. Viodin in tal servizi l'omaggio di Marina Muser a Sportadores Tiernieles. Sul palco, con la giovane cantante originaria di Tamau, i vincenti e la violinista palucciane Anna Del Bon, la ballerina palucciane Rosmarie Maieron e la coral Teresina Umfer di Tamau. Sveglio all'alba per incamminarmi insieme a molte donne e iniziare il nostro viaggio. Quelle donne riescono a portare conforto, rincuorano, sorreggono e rischiano la loro stessa vita. Insomma, siamo riusciti con l'arte, con la musica, a trasmettere un messaggio bellissimo, un messaggio di pace, un messaggio di speranza che tu ti sei tanto battuta per voler trasmettere, e credo che ce l'abbiamo fatta. C'è tanto bisogno di condividere, ecco, la vicenda delle portatrici, e ho scelto di farlo attraverso diverse forme d'arte, perché credo che l'arte sia un veicolo molto importante che può superare ogni confine. Senti, riveliamo un retroscena che non abbiamo detto a nessuno. Prima di iniziare il concerto tu dovevi indossare delle scarpe particolari, invece hai deciso di cantare. Dillo tu, con quali scarpe e perché? Possiamo dire che forse il cuore ha prevalso sul formalismo? Possiamo dirlo? Sì, ho scelto gli scarpets perché alla fine volevo rappresentare anche uno dei simboli di questa vicenda e per portare avanti anche la tradizione che fa parte di questa cultura. Sono molto soddisfatto e spero vivamente che potremo replicare ancora tante volte in tanti posti diversi, perché così come mi sono emozionato io questa sera, penso si potrà emozionare tantissima gente. Senti, come il pianoforte con le corde, possiamo dire che abbiamo anche noi toccato delle corde stasera, non solo quelle del pianoforte, ma quelle dell'anima di chi ci ha ascoltato. E lo spero bene, noi ce l'abbiamo messa tutta, poi è quello che uno spera ogni volta che sale sul palcoscenico, quindi speriamo di avere suscitato delle emozioni. E siamo pronipoti di 2 portatrici karmiche. e grazie a loro ci siamo conosciute. È stato
un progetto molto ben orchestrato, intenso e che ci ha riportato alle nostre radici, al sangue che ci scorre nelle vene. E se mi permetti, se posso chiudere con una frase, la serata, a noi, a voi e alla donna di Carnia che vinse la pace. Continuiamo a parlare di questa storia, continuiamo a diffonderla col cuore, perché la cultura e la memoria sono fondamentali se vogliamo costruire una società sempre più giusta, per non ripetere gli errori del passato. Io ci voglio credere che possiamo crescere, io ci credo. Irbinorent al domo di Tumieccia, scetignu della Sante Messe concelebrate dall'Arcivescovo Monsignor Riccardo Lamba, cui predi salesians ed etiarnie, che ha dato il via ai festeggiamenti dai 100 anni dei salesians a Tumieccia. Allora volevo solo portare l'attenzione su un aspetto della festa che stiamo celebrando oggi e della parola di Dio che abbiamo appena ascoltato. Ma volevo farlo insieme a voi ragazzi. Secondo voi, qual è la cosa più bella che ci ha trasmesso Don Bosco? Qual è il valore più bello che Don Bosco ci invita a coltivare? Proviamo a sentire dai più piccoli a quelli un po' più grandi. Secondo te la cosa più bella che Don Bosco ci ha lasciato qual è? La pace. Sì. Anche qualche altra cosa, proviamo. Vedo un'altra mano, la mia ancora veloce. La gentilezza. L'amicizia. Quante cose belle ci ha lasciato Don Bosco. Sentiamo qualcuno dei grandi. È lui che sa tutto. Bene. Ogni ragazzo sa nel suo cuore che cosa Don Bosco gli ha lasciato o gli sta consegnando per la vita, quindi non c'è bisogno di suggerire. L'accoglienza. Essere educati con il prossimo. Avete detto tutte cose bellissime, ed è vero, sono tutte cose bellissime. Secondo me ci manca la ciliegina su questa torta che avete fatto. L'amorevolezza. Certo, anche questo è un ingrediente. Il perdono. Ma quante cose belle ci ha lasciato. L'altruismo. Scusa. Chiedere scusa, imparare a chiedere scusa, perché se chiediamo
non prendersi in giro. Ancora, qui vedo un'altra mano. Credere in Dio. La fede, certo, ancora, ancora. L'affetto. L'ascolto. Non essere bulli. Vi do un aiutino, sento ancora questi due e poi vi do, se non esce vi do un aiutino. Stare insieme. L'amicizia, lo stare insieme, mai isolarsi. Poi vi racconto un episodio della mia vita. A cui mi hanno alzata. Già è stata detta. Fermiamoci, per adesso ci fermiamo. Allora, il sacerdote che mi ha guidato quando ero giovane, un po' più grande di voi, che avevo 20 anni, era un salesiano e lui una volta ci raccontò una cosa, ci disse: sapete ragazzi che hanno fatto una scoperta in Palestina, hanno trovato un nuovo rotolo nel quale c'è scritto un pezzo del Vangelo. E questo pezzo del Vangelo c'è scritto: divertitevi e credete al Vangelo. E noi abbiamo detto: no, c'è nessun errore. C'è scritto, tra tanti ordini, convertitevi e credete al Vangelo. Dice: no, è proprio scritto così: divertitevi e credete al Vangelo. Qual è questo valore che Don Bosco ci ha trasmesso, per il quale tutto il resto serve, cioè tutte le cose che avete detto finora servono a questo. Il divertimento. Detto in un modo un po' diverso, benissimo, ma ci siamo quasi, inizia per G e finisce per A. G finisce per A. Inizia per G e finisce per A. La gioia. Gesù per primo ci ha detto: io sono venuto perché voi abbiate la gioia, la vostra gioia sia piena. Don Bosco questo l'ha capito benissimo. Tutto quello che avete detto e anche di più serve perché tutti quanti noi possiamo vivere nella gioia di Gesù. Allora io vorrei, mi fermo. Questo è il valore che noi dobbiamo raccogliere di Don Bosco. Tutto il resto prepara a questo. Mi sembra che fosse Don Bosco che lo diceva, però voi me lo confermate. Un santo triste è un triste santo, è di Don Bosco. Vedete, cerchiamo di essere sempre con tutti questi valori gioiosi. La nostra testimonianza, prima che con le parole, dovrebbe essere una testimonianza di gioia. E per questo che Gesù dice nel Vangelo: se non ritornerete con i bambini, perché i bambini sono quelli capaci di gioia. Per niente i bambini sono gioiosi perché gli viene fatto un dono, perché scoprono una cosa nuova, perché si fanno gli scherzi ignoranti, non sono gioiosi. Anche noi siamo pieni di gioia. Perché il Signore ci vuole bene, ci ama, ci perdona sempre, vuole fare amicizia con noi e vuole che tra di noi ci sia una vera e profonda amicizia. Voi in sale consigliare al Comune di Paluce all'estate presentati i libri I miei giorni a Dachau di Piero Maieron, a cura di Marco Kozlovic. In questa terza edizione dal libri, scritto dal nostro compagnon che è venuto a Mantia in tal 2000, e ti attinga anche i contributi dei figli Roberto e Alessandra.
In questa occasione la mularia de classe seconda B de scuole medie di Paluce ha presentato anche il fumetto Pino, che ha mettuto ad con gli autori di Moreno Tomasetti. Buonasera a tutti, grazie per essere qui e un saluto particolare ai figli di Pino. Per dare voce alla storia di Pino abbiamo pensato ad un fumetto. Per realizzare questo fumetto siamo stati aiutati dall'illustratore Moreno Tomasetti. Anche lui portatore della complicata storia di suo padre, raccontata nel fumetto Nino. Quando c'è stata la proposta di fare il fumetto su questo nostro compaesano, abbiamo accettato con entusiasmo e interesse. Dopo aver selezionato alcuni episodi della sua storia, li abbiamo illustrati. Abbiamo raccolto le sue stesse parole e le abbiamo inserite accanto alle immagini. Vi presentiamo il nostro lavoro, che è diventato un'occasione preziosa per riflettere sui valori che Pino Maieron ha voluto insegnarci. Ricordiamo in particolare le parole con cui dedica le sue memorie anche a noi ragazzi, che siamo nati tanto tempo dopo. Queste memorie voglio offrirle anche e soprattutto ai giovani, affinché trovino in questa triste parentesi di storia materia di riflessione e di meditazione e possano conoscere nella sua realtà più autentica la dittatura per comprendere il valore della libertà e per essa battersi. Ci sono idee diverse su come si può essere una società e in base a queste idee vengono stabilite le regole attraverso le leggi. Nella società orizzontale, democratica, ogni persona ha un valore, una sua dignità. Siamo tutti simili, anche chi è apparentemente molto diverso da noi, sia nell'aspetto sia nelle idee. Nella società verticale, gerarchica, le persone valgono a seconda del posto che occupano e se stanno in basso è lecito sfruttarle o maltrattarle, oppure impedire loro di partecipare alla vita comune, come è successo a lungo per le donne. Nella società democratica un valore fondamentale è la solidarietà. Se vediamo qualcuno che soffre ci sentiamo a disagio, anche se non lo conosciamo, mentre siamo soddisfatti quando vediamo qualcuno che sta bene. In una società gerarchica, competitiva, lo Stato non si preoccupa di garantire a tutti sicurezza, benessere e dignità. Anche nella società orizzontale qualcuno può approfittare della libertà che gli viene concessa per fare del male agli altri. Bisogna imporre dei limiti a queste persone, però questi limiti devono sempre rispettare alcuni diritti fondamentali, per esempio non possono esserci la pena di morte o la tortura. Nella società verticale, per difendersi dai delinquenti che vivono in mezzo alla gente, vengono costruite molte prigioni. Non ci si preoccupa di rieducare chi ha sbagliato. In una società democratica le risorse e il denaro della comunità vengono utilizzati per garantire la dignità di ciascuno, assicurando i diritti fondamentali, come per esempio la scuola, che è considerata fondamentale. In una società gerarchica, cifre enormi vengono spese per comprare armamenti e tende a risolvere i problemi per mezzo della guerra e costruisce muri per separare e tenere lontane altre persone. La società verticale, gerarchica e razzista è stata realizzata durante il fascismo. Nel 1938 il fascismo decide le leggi razziali che stabiliscono per legge la discriminazione, la superiorità di qualcuno e l'inferiorità di altri, la persecuzione. Dopo 20 anni di dittatura fascista e dopo gli anni terribili della Seconda Guerra Mondiale, con tutti i suoi orrori contro le persone considerate diverse e contro gli oppositori, come Pino ci ha voluto raccontare, finalmente siamo arrivati a un'idea di società diversa, democratica. La Costituzione italiana e la Dichiarazione universale dei diritti umani hanno stabilito come valori l'uguaglianza, la libertà dalla paura e dal bisogno, la solidarietà e la fraternità. Questa società democratica ha un valore che ognuno di noi è chiamato a conoscere. Pino ci invita ancora a impegnarci per viverla e per difenderla, con gratitudine per chi ce l'ha costituita.
Abbiamo dedicato anche un albero un tiglio a Chico Mendes nel parco della Torre Moscarda. Abbiamo anche dedicato una quercia a Yusra Mardini, un'attivista siriana. Poi abbiamo dedicato anche un carpino a un guardatore svizzero. Dedicheremo anche un altro albero in primavera a Pino Maieron, sempre nella Torre Moscarda. E concludiamo con la pagina da sport. Sabide di sera, su Paspistes di Ravascleit, l'Unione Sportiva Aldomoro ha organizzato la 14ª edizione del Vertical Race, gare di sci alpinismo che metteva in palio il trofeo Rudi De Infanti. In te gare fisi federali in Taioms alla vinto Davide Vueric dal Tamaucleules, col team di 36 minuti e 39 secondi. Davur di lui Venetos Nicola Pais Bianco e Manuel Dacol. In tas femmines, prim pues col team di 43 minuti e 20 secondi, fa venete Cecilia De Filippo Roia, da Dolomiti Ski Alp, davanti di Laria Florit. Op. Grande. Vai Rube. Dai.
arriva il vincitore della 14ª edizione, Davide Warwick. Ce l'hai fatta, scusa, ecco l'arrivo del secondo classificato con il numero 33, complimenti, vanno tutti a Nicola Pais Bianco, a podio anche lo scorso anno, podio dell'assoluta, arriva in questo momento Manuel Dacol. Ioi di sera, las giovines de pallavolo di Paluce de Prima Divisione hanno perduto 3-1 contro la squadra dei Rizzi di Udin. E alle 2 parquet edizione dal nostri notiziari, noi prima di lasciare si sentì in una fisarmonicade con Valentino e Alessandra Ghidina. Io vi ringrazio come sempre per essere stati con noi e mi raccomando, non state a dismentare che te l'autobus al ben prima di tutto. Mandi mandi!